Buonasera e benvenuti al TG Sicilia, le principali notizie di questa edizione. Inchiesta Pandora, sciolto per mafia il comune di Tremestieri e Tneo. La gestione affidata a una commissione straordinaria per la durata di 18 mesi. 3 giorni fa la condanna per voto di scambio dell'ex sindaco Rando. Campobello di Mazara, sequestro di beni per oltre un milione per la maestra amante di Messina Denaro e il geometra che gli aveva prestato l'identità. Ritardi nella consegna dei referti istiologici, emergono altre criticità all'ASP di Trapani mentre una relazione integrativa è stata trasmessa alla Regione che l'ha inviata al Ministero della Salute. Era originaria di Palermo la vittima del femminicidio di Spoleto. Il marito milanese è stato fermato dopo aver tentato il suicidio. La regione siciliana firma il protocollo per la riconversione green degli stabilimenti Versalis. L'accordo dopo le rassicurazioni sul mantenimento dei livelli occupazionali per il territorio siciliano. La CGIL bisogna garantire l'intero indotto. Famiglie italiane sempre più povere. Secondo il report Istat, un italiano su 4 non è in grado di affrontare spese impreviste ed è in ritardo con i pagamenti. Al sud e nelle isole i numeri più alti della crisi. E poi il calcio, il Catania non vuole fermarsi. Domenica al Provinciale c'è il derby con il Trapani. Toscano valuta l'11 titolare, sapendo di avere la possibilità di scegliere in casa di una squadra, quella granata, di valore ma reduce da 5 sconfitte di fila. Bentrovati. Sciolto per mafia il comune di Tremestieri e Tneo. La gestione sarà affidata per 1 anno e mezzo a una commissione straordinaria, recentemente condannato per voto di scambio l'ex sindaco Rando. Il servizio di Emanuela Corsi. Era il baricentro dell'operazione Pandora, condotta dai carabinieri di Catania su presunte infiltrazioni della criminalità organizzata ed episodi di corruzione, che aveva portato all'arresto del sindaco Santi Rando e alle dimissioni da vicepresidente della regione siciliana e da assessore all'agricoltura di Luca Sammartino, anche lui coinvolto nell'inchiesta. Ora per il comune di Tremestieri e Tneo è arrivato lo scioglimento. A deliberarlo il Consiglio dei Ministri, su proposta del ministro dell'Interno Piantedosi, in considerazione degli accertati condizionamenti da parte della criminalità organizzata che compromettono il buon andamento dell'azione amministrativa ai sensi dell'articolo 143 del TUEL. L'ente per 18 mesi quindi sarà guidato da una commissione prefettizia straordinaria che si insedierà nei prossimi giorni. La notizia arriva dopo pochi giorni dalle prime condanne al processo con rito abbreviato. La più pesante, 8 anni di reclusione, è stata inflitta proprio all'ex primo cittadino Santi Rando. Il giudice lo ha condannato per voto di scambio politico-mafioso per le amministrative del 2015 e per alcuni presunti casi di corruzione, da uno dei quali è stato assolto. Tutti condannati anche gli altri imputati, compresi i 2 carabinieri ai quali Sammartino aveva chiesto di bonificare la sua segreteria politica dalla possibile presenza di microspie. Campobello di Mazara, sequestro di beni per oltre 1 milione per la maestra amante di Messina Denaro e il geometra che gli aveva prestato l'identità. Laura Spanò. Dopo la condanna, per i cugini Laura e Andrea Bonafede di Campobello di Mazara arriva il sequestro dei beni, valore complessivo 1.400.000 euro. La prima è la maestra e amante di Matteo Messina Denaro, il secondo invece è il cugino geometra che ha prestato una delle identità usate dal boss per curarsi dal cancro che lo affliggeva. Il duplice provvedimento emesso dal Tribunale delle Misure di Prevenzione di Trapani, che ha accolto la richiesta della DDA ed eseguito dai finanzieri di Palermo, riguarda un appartamento a pochi passi dalla statua in via Libertà a Palermo ed ancora immobili, appartamenti e terreni a Campobello di Mazara e Castelvetrano, 13 rapporti bancari e una macchina. I finanzieri del GICO del Nucleo di Polizia Economico-Finanziaria hanno effettuato un accertamento sui beni di pertinenza dei cugini Bonafede, condannati rispettivamente a 11 anni e 4 mesi e 14 anni di carcere, e dei loro nuclei familiari, e ne hanno tracciato i possibili flussi di denaro diretti a finanziare la latitanza del capomafia oggi deceduto. I sequestri seguono quello subito dalla famiglia di Giovanni Luppino, l'autista che accompagnava Messina Denaro il giorno che fu catturato alla clinica La Maddalena, ritenuto uno dei favoreggiatori della latitanza del boss. In quel caso il sequestro ammontava a oltre 3 milioni di euro.
Ritardi nella consegna dei referti istiologici, nuovo capitolo, emergono altre criticità all'ASP di Trapani, mentre una relazione integrativa è stata trasmessa alla Regione che l'ha inviata al Ministero della Salute. Orazio Longo. Un fenomeno stratificato di particolare gravità che evidenzia una inefficienza della struttura preposta alla refertazione degli esami istologici. È la conclusione della relazione integrativa richiesta dagli ispettori e trasmessa dall'ASP di Trapani alla Regione Siciliana che l'ha inviata al Ministero della Salute. La faccenda è relativa alla ormai nota questione dei ritardi nella consegna dei referti istologici. Nella documentazione integrativa sono contenute anche le schede di 4 casi ai quali è stata estesa l'attività di indagine, compreso quello della donna di 56 anni che ha denunciato di aver ottenuto il referto 8 mesi dopo l'intervento chirurgico al quale si era sottoposta quando il tumore da cui aveva scoperto di essere affetta era già al 4º stadio. Gli altri 3 casi riguardano altrettanti pazienti che hanno ricevuto il referto dopo 4, 5 e 9 mesi. Uno di loro è deceduto. Quanto accaduto evidenzia, si legge nella nota integrativa, una strategia manageriale poco efficace sotto il profilo del monitoraggio delle attività di competenza dell'azienda e sotto il profilo del coordinamento fra le varie articolazioni aziendali, chiaramente deficitario. Dal carteggio emerge inoltre che il 15 febbraio del 2024 il direttore della chirurgia generale dell'ospedale Aiello di Mazara del Vallo aveva sollecitato al direttore generale dell'ASP di Trapani gli esami istologici relativi ai mesi di agosto-dicembre del 2023 e che con una successiva nota del 20 maggio del 2024 venivano ulteriormente sollecitati gli esami istologici non ancora effettuati da settembre a dicembre del 2023, nonché quelli da gennaio a maggio del 2024. E a Ragusa, a un paziente sospettato di essere affetto da una neoplasia, la biopsia prescritta è stata prenotata a distanza di 11 mesi dalla presentazione della richiesta. E cambiamo argomento: video e foto con scene agghiaccianti di abusi e sfruttamento sessuale su minori anche in tenerissima età. Bambini di ogni parte del mondo, soprattutto asiatici e africani, ma anche europei e americani, sono stati scoperti nell'ambito di un'operazione contro la pedopornografia online coordinata dalla Procura di Palermo. 5 le persone arrestate e 3 i denunciati, tutti palermitani. L'accusa nei loro confronti è divulgazione, cessione e detenzione di immagini e video pedopornografici. Tra gli arrestati c'è un pensionato di 80 anni che ha lavorato in un'azienda partecipata a Palermo e uno studente di 20 anni. E ancora un femminicidio, vittima una donna di Palermo, 37enne, avvenuto a Spoleto in Umbria. Il marito, un milanese, è stato fermato dopo aver tentato il suicidio. Maglio Viola. Strangolata dal marito al culmine probabilmente di una discussione nella loro casa di Spoleto. La vittima è la palermitana Laura Papadia, 37 anni, uccisa in casa da Gianluca Romita, milanese di 44 anni, reo confesso. La tragedia è avvenuta nella giornata di ieri in Umbria, ma è stata scoperta soltanto in seguito. Le forze dell'ordine hanno trovato il corpo della donna riverso sul letto in un appartamento al 4º piano della Rocca dei Perugini, un palazzo storico di Spoleto in provincia di Perugia. Il primo allarme che faceva presagire la tragedia era scattato al 112 in seguito ad una chiamata proveniente da Orestano in Sardegna. Era la ex moglie di Romita che raccontava di aver ricevuto una telefonata dall'ex marito sconvolto che le annunciava di aver ucciso la nuova moglie. Gli inquirenti facevano irruzione nella casa della coppia a Marzocca di Senigallia in provincia di Ancona, ma senza trovare nulla. I due infatti si erano trasferiti, ma non era stato ancora registrato il cambio di residenza. Più tardi la polizia veniva allertata per un uomo che minacciava il suicidio dal Ponte delle Torri di Spoleto. All'arrivo degli agenti Gianluca Romita si trovava in bilico a 80 metri di altezza. Dopo averlo convinto a scendere, gli investigatori ascoltavano la sua confessione e trovavano il corpo della donna nell'appartamento indicato da Romita. Un catanese di 21 anni è stato arrestato da carabinieri di Tortorici a Messina per truffa aggravata nei confronti di un'anziana alla quale nel dicembre del 2024 si sarebbe fatto consegnare 300 euro in contanti e oggetti preziosi per 5.000 euro, fingendo di essere un avvocato che si doveva salvare la figlia perché la donna è coinvolta in un esistente incidente stradale. Via libera alla privatizzazione degli aeroporti di Catania e Comiso, approvati i documenti sulla base dei quali partirà la consultazione del mercato internazionale. Luca Ciliberti.
Il processo di privatizzazione della SAC, la società che gestisce gli aeroporti di Catania e Comiso, è pronto a partire. L'assemblea dei soci si è riunita e ha deliberato l'approvazione delle procedure e i documenti, incluso il piano industriale, che porteranno al bando per i privati. Fontanarossa è il quinto aeroporto italiano per traffico, con oltre 12 milioni e mezzo di passeggeri, poco distante da Napoli, che alla fine del 2024 ne contava 12 milioni e 7. Ai primi tre posti ci sono Roma, Milano Malpensa e Bergamo, tutti scali già gestiti da gruppi privati. Cambierà per il passeggero poco, nel senso che comunque ci sono degli investimenti che si dovranno andare a realizzare, ma cambierà molto in termini di opportunità per lo stesso e quindi per i siciliani, perché se si dovesse individuare un partner che voglia seriamente investire sui nostri due aeroporti, che abbia la finanza necessaria a farlo e magari del know-how che si possa aggiungere al nostro, e allora sì che le cose cambierebbero. Lo scalo di Catania fa gola a molti e con i dovuti investimenti potrebbe trasformarsi in una infrastruttura che moltiplicherebbe i già alti ricavi. Rimarranno i soci pubblici che avranno un controllo importante e eventualmente dovessero decidere di dare anche spazio a un privato che potrà portare capitale e know-how. Il processo di privatizzazione interessa già grossi player imprenditoriali, dalla ex Atlantia agli argentini di Eurkenian fino a F2I, che controlla molti scali strategici italiani. L'apertura ai capitali privati con un controllo pubblico equilibrato, spiega soddisfatto il presidente Schifani, garantirà una gestione più dinamica ed efficiente. Il nostro obiettivo deve essere quello di rendere questi scali sempre più competitivi e centrali nel panorama mediterraneo. Antonio Belcuore, commissario straordinario della Campcom del Sud-Est Sicilia, azionista di maggioranza di SAC, definisce il voto unanime dei soci e le sue conseguenze un fatto epocale per la crescita del territorio. Sulla stessa linea il sindaco di Catania, anche sindaco metropolitano, Enrico Trantino, che parla di inizio di una nuova frontiera del traffico aereo. La regione siciliana firma il protocollo per la riconversione green di Versalis. L'accordo giunge dopo le rassicurazioni sul mantenimento dei livelli occupazionali per il territorio siciliano. La CGIL bisogna garantire l'intero indotto. Emanuela Corsi. Nuovo passo avanti nella riconversione industriale di Versalis verso la tecnologia e la transizione green. Anche la regione siciliana ha deciso che firmerà il protocollo Eni Versalis per la riconversione del polo di Priolo Ragusa. Una firma che giunge al termine di una lunga interlocuzione tra regione, aziende e ministero, soprattutto per garantire concrete garanzie occupazionali per il territorio siciliano. L'accordo infatti prevede il mantenimento immediato dei livelli occupazionali per l'intera durata degli investimenti, estendendo specifiche tutele anche all'indotto locale. Continuiamo a ritenere che ci siano elementi di criticità molto forti rispetto alla garanzia occupazionale da dare soprattutto all'indotto. Anche come CGIL abbiamo presentato emendamenti, abbiamo chiesto che ci siano le clausole sociali che garantiscono il lavoro a tutti i 2000 lavoratori coinvolti dalla chiusura dell'Eni Versalis. Abbiamo chiesto all'Eni di risanare le aree di sua pertinenza e renderle nuovamente attrattive per nuovi investimenti. Abbiamo chiesto la riprofessionalizzazione e la garanzia perché i lavoratori possano essere messi nelle condizioni di affrontare le sfide del futuro. Soddisfatto dell'intesa raggiunta il ministro Urso, che sabato sarà a Siracusa per una visita al polo industriale. Temiamo che ancora una volta il ministro venga a fare una passerella propagandistica, ma che escluda e rifuga dai confronti con le parti sociali. Intanto il Mimit ha istituito un tavolo di coordinamento e monitoraggio per l'attuazione del piano Eni, con l'obiettivo di assicurare il rispetto di tutti gli impegni assunti, inclusi i tempi di realizzazione e la tutela dei livelli occupazionali. Famiglie sempre più povere e cresce il rischio di esclusione sociale anche per i lavoratori a basso reddito. Lo dice il report dell'Istat sulle condizioni di vita degli italiani. Al sud e nelle isole i numeri più alti della crisi. Orazio Longo. 13 milioni e mezzo di persone, in aumento rispetto all'anno precedente, sono a rischio povertà. È la fotografia impietosa scattata dall'Istat rispetto alla condizione economica delle famiglie italiane. Condizione che risulta fragile, precaria, con una disparità che cresce costantemente e con un disagio economico sempre più marcato. Secondo il report dell'Istituto Nazionale di Statistica, un italiano su 4 non è in grado di affrontare spese impreviste e in ritardo con i pagamenti non riesce a completare un carrello della spesa in modo adeguato. E lavorare non basta, perché gli stipendi non tengono il passo dell'inflazione e questo grava soprattutto nelle famiglie cosiddette a bassa intensità di lavoro.
E se nel nord-est è l'11% della popolazione a trovarsi a rischio esclusione sociale, nel sud e nelle isole si arriva al 39%. In Sicilia oltre il 20% degli uomini a rischio povertà, il 13% delle donne. La classe di età più colpita è quella compresa tra i 45 e i 54 anni. Il 53% di chi non ha un titolo di studio, si è fermato a un'istruzione di base, rischia una grave deprivazione materiale e sociale che tocca anche il 9% dei laureati. L'agricoltura, il settore più colpito, le famiglie numerose patiscono di più di quelle senza figli, ma sono in difficoltà anche le monogenitoriali e gli anziani che vivono da soli. Il reddito mediano del Mezzogiorno è inferiore del 28% rispetto a quello del Nord-Est. I lavoratori a basso reddito, che hanno cioè lavorato almeno un mese e hanno percepito un reddito netto inferiore al 60% della mediana, sono un quinto del totale. Catania, progetto di riforestazione per il Parco Gemellaro, messe a dimora oltre 1000 piante. La speranza è che resistano alla torrida estate catanese. Legambiente, vigileremo. Il servizio di Tonino De Mano. L'ingresso non è cambiato, fichit'India sul tetto nell'ottobre del 2024 e fichit'India sul tetto adesso. Le nostre telecamere tornano al Parco Gemellaro, ma questa volta non per documentare scene di degrado, ma per un ambizioso progetto di riforestazione con la messa a dimora di 1000 piante. Pollice verde per l'assessore comunale all'ecologia Pesce, impegnato a piantare uno dei tanti arbusti. Il nostro obiettivo è principalmente salvaguardare gli spazi verdi esistenti e infatti stiamo facendo tante operazioni di riqualificazione. Una di queste appunto è Parco Gemellaro, stiamo interessando pure Parco Geni, gli altri parchi per regalare appunto alla città in maniera più vivibile. Assessore, si piantano migliaia di alberi, alberelli, però a Librino, le spine verdi, le piante appena messe a dimora sono completamente ricoperte dalla vegetazione, sono in sofferenza. Sì, infatti a breve interverranno appunto per un decespugliamento importante proprio per impedire che le piante muoiano. L'importanza di area verde e quindi alberate è fondamentale per le città, come sottolinea Legambiente. La riforestazione urbana è un elemento veramente importante perché riesce a far abbassare la temperatura nelle nostre città. Ed ora sarà necessario prendersene cura, obiettivo miseramente fallito alle spine verdi di Librino. Sul Librino purtroppo è andata male, noi in verità non conoscevamo il fatto che questi alberi erano stati un attimino abbandonati e seguiremo e approfondiremo. Di sicuro con il caldo torrido dell'estate catanese resisteranno i fichit'India, per le altre piante staremo a vedere. Da Palermo arrivano i dati sui soccorsi realizzati dal 118 nel 2024, numeri importanti ma anche difficoltà per gli stessi operatori, dalle aggressioni alla carenza di personale. Marco Gullà. 427.389 interventi di soccorso in tutta la Sicilia nel 2024 da parte del 118. Il report è stato presentato questa mattina durante un convegno a Palazzo dei Normanni a Palermo. Durante l'evento si è discusso anche dei modelli organizzativi regionali e del punto di vista delle società scientifiche. Numeri importanti, come vediamo, ma quel che preoccupa sono anche i dati delle aggressioni agli operatori del 118, sempre più presi di mira durante gli interventi di soccorso. Sto facendo battaglie come frontman di tutti gli autisti soccorritori, assolutamente abbiamo fatto tanto, abbiamo iniziato l'interlocuzione con la prefettura soprattutto perché ci sta dando un grande sostegno per definire percorsi migliori affinché si possano creare tutta una serie di deterrenti per limitare questo fenomeno. Un'altra emergenza è sicuramente la mancanza di personale sia nelle ambulanze che negli ospedali e allora il piano per colmare questo gap è già in cantiere. L'obiettivo è quello di definire un nuovo modello organizzativo nel quale gli infermieri, i medici e il personale autista soccorritore facciano parte di una dotazione organica di un'azienda zero. Tenga conto che tutto questo va strettamente connesso all'efficientamento del processo tecnologico che porterà da qui a breve all'attivazione del 116 e del 117, delle cosiddette chiamate urgenti che ridurranno certamente i passaggi nei pronto soccorso e garantiranno un sistema di risposta assistenziale in linea con le esigenze dell'utenza. E adesso una pausa, torniamo tra poco con altre notizie.
Bentornati al TG Sicilia, adesso il calcio, domenica Trapani-Catania in diretta su Telecolor. Toscano ha a disposizione le ultime sedute settimanali per sciogliere i dubbi, soprattutto davanti. In difesa assente lo squalificato Di Gennaro, il servizio di Marco Carli. Toscano osserva con attenzione il lavoro dei suoi. Adesso, da poche partite per la verità, può scegliere, mentre fino a qualche tempo fa le sedute si vivevano nella speranza di evitare l'ennesimo infortunio. Adesso la situazione è diversa. Si guarda chi più merita la maglia in attesa di Inglese e si spera per i playoff di Guglielmotti. E allora succede che anche un'assenza importante come quella di Di Gennaro, out per squalifica a Trapani, possa essere assorbita. Pronto Del Fabbro. Certo, il ritorno del difensore centrale ex carrarese è coinciso con 2 soli gol subiti in 4 partite e 2 clean sheet, ma anche l'ex Arezzo dà garanzie. E poi lì dietro c'è Ierardi che attraversa il miglior momento della stagione, così come Quaini che a centrocampo sta diventando una garanzia. A proposito, cresce di settimana in settimana anche la condizione di Di Tacchio, che diventa alternativa valida non solo a partite in corso. Là davanti, in attesa di Inglese out dal Monte, De Paoli favorito su un Montalto frenato dalla lombalgia con il Crotone, e poi alle spalle Jimenez e forse Lunetta, altro giocatore che ha avuto un grande impatto sul momento rosso-azzurro e che però può coprire 3 ruoli, fra cui anche il potenziale falso 9, e a quel punto è costoppa fra i 2 trequartisti. Tante soluzioni, dicevamo. In casa Catania è tornato a vedersi qualche sorriso. Trapani con i Granata che vogliono rifarsi dopo 5 sconfitte di fila è la prossima tappa, non facile, per provare a proseguire sulla strada intrapresa. E l'attaccante Oliver Klagl torna al Trapani, è arrivato in Granata nell'estate del 2023, ha collezionato nella precedente esperienza 39 presenze e 18 reti. La punta tedesca Kragel torna a Trapani da svincolamento e domani mattina sosterrà la prima seduta di allenamento con i compagni. Adesso ci fermiamo per una pausa, ci troviamo tra poco con altri aggiornamenti. Per questa edizione di TG Sicilia è tutto, grazie per averci seguito e buona serata.